Qui Parlamento. Allora, oggi è in collegamento con noi di Radio Libertà la senatrice Maria Cristina Cantù. Onorevole, grazie per essere con noi di Radio Libertà, è davvero un onore averla come ospite. Grazie a voi, buongiorno a lei e ai radioascoltatori. Grazie mille onorevole. E allora oggi ci dobbiamo occupare con lei del disegno di legge numero 227 su queste misure per il potenziamento della medicina territoriale sia in prevenzione che in assistenza primaria. È sua infatti onorevole l'iniziativa parlamentare per questo disegno di legge e allora le chiedo subito a che punto è l'esame di un testo che contiene anche misure per sopperire alla carenza di medici convenzionati. Ecco, ricordiamo che diminuisce il numero di giovani medici che scelgono questa professione, aumenta invece all'interno di questa categoria il numero dei pensionamenti e quindi come si intende rendere questa professione di nuovo attrattiva per i giovani? La ringrazio della domanda e vorrei approfittarne per provare a spiegare ai nostri ascoltatori che non vi sono risposte semplici a problemi complessi e la sanità è un esempio senza eguali di complessità che solo gli addetti ai lavori conoscono in profondità e quasi tutti solo settorialmente. In pochissimi hanno una visione a 360 gradi, che invece è precondizione per proporre soluzioni strutturali alle criticità esistenti, i cui effetti distorsivi purtroppo ricadono e sono percepiti come tali dalla cittadinanza tutta. Io ho messo i miei oltre 30 anni di esperienza al servizio di questa sfida, che contiamo di completare entro la legislatura, perché c'è bisogno di un cambio di prospettiva e non solo da parte delle istituzioni, ma anche da parte dei cittadini che debbono riacquistare fiducia nel medico di medicina generale, potenziato e supportato, che viceversa oggi è dai più percepito come mero riproduttore di ricette. Al contempo dobbiamo agire in recupero di attrattività per le giovani leve di medici, con un medico di cure primarie debitamente valorizzato, ma anche responsabilizzato in prevenzione a propria testa. Ed è per questo che ho proposto un importante rafforzamento della rete territoriale, consistente nell'aumentare i medici di almeno 10.000 unità, in modo che ogni medico non abbia più di 1.000 assistiti, dotandoli inoltre di quelle apparecchiature diagnostiche di primo livello, talché supportati telematicamente dagli specialisti si eviti di dover ricorrere al pronto soccorso all'ospedale, agende in prevenzione e tempestività di presa in carico delle patologie, prime fra tutte le croniche, agendo in semplificazione e digitalizzazione anche con il fascicolo sanitario elettronico, che deve contenere tutti i dati della storia clinica di ognuno di noi, ma che stenta a entrare a pieno regime anche per resistenze dei cittadini. Bisogna fare corretta informazione affinché sia percepito il vantaggio che in caso di bisogno discende dalla velocità con cui puoi essere preso in carico, senza necessità di approfondimenti che si evincono già dalla propria storia sanitaria e senza incorrere in errori, dovuti per esempio ad allergie, reazioni avverse o di intolleranze a categorie di farmaci, mettendo fine ad una burocratizzazione che non possiamo più permetterci, perché sottrae risorse mediche alla cura. Nonostante ciò, sottolineo che il nostro sistema a vocazione universalistica, perfettibile quanto si vuole, è comunque uno dei migliori al mondo. Quindi occorre agire per conservarlo e renderlo sostenibile strutturalmente. Ed è per questo che sono richiesti tempi lunghi nella disamina del disegno di legge 227 e 1153, dovendosi incidere su incongruenze, inappropriatezze cristallizzate in 30 anni di mancanza di aggiornamenti significativi. E proprio uno dei segmenti su cui occorre intervenire è la medicina di base, integrata, ospedale, territorio.
Investendo sulla medicina territoriale e la continuità assistenziale si vanno infatti a disintasare i pronti soccorso, che sono da tempo presi d'assalto, da troppo tempo, per bisogni che potrebbero essere soddisfatti proprio dai medici di famiglia. Sgravando i pronti soccorso da accessi impropri, ma oggi necessitati dalla mancanza di risposte sul territorio, ricordo che su 20 milioni circa di accessi annui ai pronti soccorso nel nostro paese, le statistiche ci dicono che l'80% sono codici bianchi verdi e quasi il 90% non sfociano in un ricovero. Quando questo sarà realizzato, si andrà a normalizzare tutto il sistema, risolvendo anche l'annoso problema delle liste di attesa, evitando per esempio che i medici possano fare plurime prescrizioni per la stessa prestazione, per lo stesso paziente con classi di priorità diverse, cosa che oggi purtroppo avviene, il che contribuisce ad intasare le liste, con gravi ripercussioni anche sulle prestazioni effettivamente indifferibili ed urgenti. Servono controlli sostanziali e regole di ingaggio precise dei prescrittori e degli erogatori per dare ai cittadini le prestazioni necessarie in tempi appropriati. Nuove regole combinate con un'effettiva trasparenza delle agende pubbliche e private su tutto il territorio nazionale. Per cui il sistema, oltre ai correttivi già introdotti in questa prima parte di legislatura per contrastare le liste di attesa, deve essere riprogettato normativamente, anche sulla base dell'evoluzione delle conoscenze e delle tecnologie disponibili, supportando le regioni in questo difficile percorso, perché il tutto attualmente viene disciplinato e organizzato su conoscenze tecnologiche ormai troppo datate. Se c'è tempo, faccio un esempio. Sì, assolutamente, senatrice. Faccia pure questa esemplificazione. 40 anni fa, dicevo, un elettrocardiogramma erano in pochi a saperlo fare e ancor meno a saperlo leggere. E una sparuta minoranza di clinici illuminati ne vedeva le interconnessioni cardio-reno-metaboliche. Oggi i moderni elettrocardiografi possono essere agevolmente utilizzati da personale sanitario non medico e referti letti compiutamente in tempo reale dal medico di medicina generale, che dovrà garantire tutto il primo inquadramento di diagnosi e cura. In presenza di dubbi deve poter contare elettivamente in via telematica sullo specialista e o gli specialisti necessari per la prima terapia, senza andare a gravare con le cosiddette prime visite, quelle che sono le attività degli ospedali e degli istituti di ricovero e cura a carattere scientifico, che devono garantire l'emergenza-urgenza e le prestazioni complesse. Per fare tutto questo bisogna dotare gli studi medici, soprattutto in forma associata con apertura prolungata, di adeguati equipment per poter effettuare tutti quegli accertamenti e soprattutto controlli necessari per le patologie croniche, patologie che riguardano il 30% della popolazione, ma che assorbono il 70% della spesa sanitaria, a causa di inappropriatezze, mancata aderenza alle terapie e ricoveri ripetuti, che ne sono una concausa in gran parte evitabile. Gli ascoltatori capiranno che si tratta di un riassetto che anche per le resistenze al cambiamento richiede un orizzonte dilatato. Assolutamente sì, è chiaro, chiarissimo questo inquadramento che lei ci ha fatto, senatrice, veramente grazie. E oltretutto il disegno di legge prevede anche un aumento delle risorse proprio per la sanità territoriale, comunque con un consistente incremento proprio per il post riforma. Ecco, come si provvederà poi a tali maggiori oneri? Ricordiamoci anche che la normativa ridefinisce poi la struttura del compenso che spetta al medico di base, individuando anche una quota per l'assistenza ai cittadini over 65, che spesso sono proprio quelli con le patologie croniche, insomma una buona percentuale di cui prima ci spiegava. Certo, le risorse ci sono,
ma occorre spendere meglio per dare di più costando di meno, intraprendendo una lotta mirata agli sprechi, che prima ancora di dispersione di denaro pubblico sono forieri di disagio e nocumento per la collettività, a fronte di una popolazione sempre più anziana. Si pensi che nel 2050 gli ultra 65enni saranno quasi il 20% e previsioni accurate ci indicano che saranno quasi 3 milioni le persone affette da demenze nel nostro paese. Quindi la medicina di prossimità non può non tenerne conto e dovrà agire soprattutto in prevenzione, sia sul versante delle patologie cronico-degenerative che delle neoplasie. L'andamento statistico e epidemiologico ci ricorda infatti che ogni anno sono circa 400.000 le nuove diagnosi di tumore, quasi la metà, e non è poco, potrebbe essere evitata solché si seguano sani stili di vita e non è mai troppo tardi per fare prevenzione. Mi sono accorta che siamo andati un po' lunghi e quindi solo se abbiamo tempo posso fare qualche esempio, Sì. se ritiene della complessità ma anche della necessità normativa del riordino. Assolutamente sì, abbiamo diciamo gli ultimi secondi, poi ci dica onorevole se vuole ci occupiamo anche degli altri 2 disegni di legge che sta seguendo, altrimenti quello magari in un altro momento, come preferisce. Sono a disposizione, intanto parto con l'esempio, Sì. può averlo di lei in ragione dei tempi radiofonici. Certo. La recente convenzione è un primo passo, avendo anticipato molte delle misure proposte, ma occorre renderle precettive. La continuità del servizio deve infatti essere assicurata dalle 8 alle 20. Ecco perché puntiamo sugli studi associati. L'articolato prevede poi prestazioni di prevenzione, assistenza e cura anche domiciliari inderogabili, incentivando gli accessi alla professione e introducendo un nuovo sistema di remunerazione, valutazione e controllo dei medici, con meccanismi stringenti, rigorosamente deflattivi in caso di inadempimento e meccanismi premianti il merito, anche per le attività svolte in favore del distretto, in primis delle case di comunità, per renderle effettivamente operative, in modo tale da poter assumere su base regionale anche con rapporto di dipendenza le giovani leve, andando a riconoscere un trattamento economico dignitoso anche alle new entry, purché rendano un impegno orario non inferiore alle 38 ore settimanali. Assolutamente sì, è tutto veramente di buon senso, molto ragionevole, quindi grazie ancora onorevole anche poi per la chiarezza espositiva, per la sua disponibilità, grazie soprattutto per il suo impegno, ecco. E quindi speriamo davvero che queste misure, queste disposizioni che sono così utili per la collettività vengano approvate nel più breve tempo possibile. Sono io che ringrazio voi e ringrazio lei e i radioascoltatori per la pazienza di averli ascoltato. Non sarò stata sicuramente esaustiva, ma dati i tempi stretti, esatto, purtroppo sì. Non ho saputo fare meglio. No, assolutamente, non ha sforato di quanto, di qualche secondo, ma grazie ancora onorevole, allora veramente ci auguriamo questa pronta approvazione proprio nell'interesse di tutti i territori. Grazie ancora onorevole.